Fare le cose a caso, le case a caso. Le chiese sanno sempre di incenso e remissione. L'ambulanza fa una jam session strana con il treno e la pioggia, mentre indossiamo identità a gettone, volti in poliuretano blu. Il cielo sembra asfalto, l'asfalto strada. Lo reggeranno le nuvole il mio peso. Ci chiederanno presto il portodarmi per i libri, perché un cervello prima di esplodere fa troppi danni, come un frullatore. Avevo una super colla da qualche parte, ma l'ho barattata per dei colori.